Musica Benvenuti ragazzi ben ritornati dal vostro giocatore Siamo ritornati su WWE 2015 ragazzi Siamo qua sempre nella modalità carriera Infatti andiamo subito Oggi ho deciso di mettere una mossa speciale Molto gagliarda ragazzi Poi la vedrete Tanto dal titolo la vedrete La Triple German Suplex ragazzi Credo che questa mossa se non sbaglio La usava Kurt Angle e Chris Benoit Se non sbaglio la usava anche Eddie Guerrero Eddie Guerrero aveva la Super Slam La Spamplash Si chiama quella che saltava dalle corde Una cosa del genere Ma mi pare che a volte usava anche i 3 Messico Teresa Mikos la chiamava tipo questa cosa Vabbè comunque purtroppo non c'è Perché se no facevo un tributo Tutto a Eddie Guerrero Però non ci sono le mossa in finale su A meno che non sono di diverso nome Oppure questa commesso Può valere anche per lui Allora andiamo qua ragazzi Baron Blade ha detto che vuole un altro match Contro di questa settimana Ti va? Ma certo E' proprio quello che volevo ragazzi E' proprio quello che volevo Comunque ragazzoni Mi raccomando Tatti pochino in su Perché siamo quasi al main event Infatti come vedete Già è cambiato un pochino Il todos Delle immagini Stiamo andando alla grande ragazzi Quindi spero che questa serie Su WWE Vi sta piacendo veramente tanto Anche perché Poi andrò a prendere anche il 2K16 Appunto per iniziare una bella e nuova serie Su quell'altro WWE Oggi speriamo che queste nuove mosse finali ragazzi Quindi la Triple German Suplex Riusciamo a fare un qualcosa di fantastico Intanto iniziamo subito alla grande E andiamo a massacrare il botte Il nostro avversario Perché mi sta sul culo Mi stai sul culo Sappilo Oh non vale Non vale Aia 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 Lasciami Lasciami Cazzarola E levati dalle balle no? Levati Te l'ho azzeccata Te l'ho azzeccata No non vale L'ho trovata Ok Gliel'ho tolta ragazzi E ora tocca a me Ora tocca a me Bastardone No Me l'ha liberata di nuovo Porca trota Eee E' tosta eh Gliel'abbiamo ritolta di nuovo Regà E' tosta questa Via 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 che ti picchio a sangue Questa te l'ho fatta amico Questa te l'ho fatta Con sto calcione in fascia Quell'altro che saluta là dietro Ciao Va salutato regà Vai facciamogli sta mossetta Facciamogli questa che è Gagliarda Come un sacco di patate Lo scaraventiamo di schiena Bam Mamma mia ragazzi Il dolore L'ho sentito il suo dolore Suplex Bom Mamma mia ragazzi Già l'abbiamo fatto rosso C'è Già c'ha praticamente il corpo mezzo Distrutto No Bastardo Pezzo di fanga muffito che non c'è altro Olè Ti ci sbatte il giocherigno Bam Stagless Pilo meno E non è finita che ti lancio Come una merda E vai a dormire cavolo E vai a dormire E questa Spam Mamma mia ragazzi Lo stiamo distruggendo Anche perché Comunque ho messo I potenziamenti Sulle abilità del giocatore Quindi un po' L'abbiamo anche Giustamente Potenziato Facciamogli un'altra mossa Se ci usciamo Eccolo qua No Vuole andare sulle corde Ci vado io Ci vado io sulle corde Ci vado io sulle corde Morca troia Oh mai Mai una volta buona Che andammo sulle corde Come se deve Aia Aia No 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 Eh Bello mio Bam Bam Sto cazzotto Nel galattico Ragazzi c'è il corpo Già arancione Oh Mi ha dato uno schiaffone Ma come cazzo Ti permetti eh Come ti permetti Genoefo Aia No troppo presto Porca vacca Ai che dolor Maria Salvador Eccola qua Eccola qua Mossa speciale Eccoli Bam Signori Quanto so belle Bam Io li chiamo I tres amigos Strem Mamma mia ragazzi Bellissimo Schienamento Vediamo se l'abbiamo Già battuto Uno Due Tre signori Mamma mia Questa mossa finale È fantastica Ragazzi Comunque credo Che questa qua Era anche la mossa finale Che usava Eddie Guerrero Ragazzi Io mi ricordo Che facevi tres amigos E quindi La faceva anche lui Questa mossa qua Bellissima E ecco qua Che lo mettiamo A tacere subito Nostro avversario E andiamo a vincere Questo primo incontro Di oggi E ci andiamo a fare Il secondo ragazzi Ok Questo qua L'abbiamo vinto Vediamo un po' Il prossimo Vediamo cosa ci dicono Di fare Oh Di nuovo Di nuovo contro Barrow Blade Subito ragazzi E perché sta cosa Ok Che entrata c'è ragazzi Qua c'è qualcosa di particolare Questo è un cazzarofragico eh Ah ok Non è più lui Ma devo sconfiggere Questo bestione gigante E questo mi pare che una volta Ragazzi Per un pelo Non sono riuscito a sconfiggere Infatti poi mi ha rotto il culo lui Se non sbaglio Questo è gigantesco Ragazzi Pare calì pare E' una bestia assurda Tant'è altro Ragazzi Madonna mia Questo è grosso proprio Ma va a cagare Vai Madonna mia Quanto sei grosso Ancora Ah Alleluia No E' fatta La fanamossa Invece a rompere i coglioni Vio del par de cazzo Tutti in faccia Abbattemando i poveri Eh dagli no Ma sta a competere contro Giocherini Non è che sta a competere contro Barbira per un solo eh Intanto già L'ho fatto pure La testa Gialla E non so se errendo Bam Bam Quanto mi piace sta mossa Mamma mia ragazzi E non è finita Sacco di patate Olè Ciao bello Ciao bello Chiamiamolo il pubblico Sta cosa devo cambiare Perché sto soccasino a pesare il culo Brutto proprio Alzati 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 E alzati Eh che ti metto a dormire Bestione che non sei altro Bestione che non sei altro Stai morendo già Oh si è incazzato regà Si è incazzato regà Ah Si è incazzato T'attacchi al cazzo T'attacchi al cazzo T'attacchi al pesce proprio Sulle corde il giocherino Sulle corde il giocherino Salta E non la chiappa C'ho la special Lo siamo Facciamo i 3 amicos I 3 amicos Eccoli qua No si E 1 E 1 E 2 E 3 Signori Mamma mia Mamma mia Dobbiamo averne fatto No Rob Rake Cazzo Vediamo se riusciamo a fargli La mossa finale caricata Ma non credo Alzati Ecco di qua Mamma mia Le botte che gli sta matta a questo Regà Mossa finale caricata Mossa finale caricata Dove stai? Dove stai? Non te la posso più fare Per terra vai giù Vai giù Bravo bello di mamma Mossa finale caricata Invece si Lo alziamo I 3 amicos caricati Ragazzi Eccolo qua Olè E 1 E 2 E ragazzi Qua l'abbiamo messo a dormire proprio E 3 Ciao bello Schienamento potente Potentissimo 1 2 3 Mamma mia ragazzi Il giocherigno Mamma mia ragazzi Stiamo distruggendo I 3 amicos Non perdonano Viva la razza signori Mamma mia Grande Eddie Grande Eddie Cazzo Bello ragazzi Guarda quanto è cattivo Dormio Cagliardo proprio Pensavo che battendoti Mi farei fatto un nome Sembra che abbia ancora Molta strada a fare Prima di portarti a sfidare qualcuno Aha Hai capito che non mi poto Toccare il giocherigno Il più potente del WWE Signori Non so se rendo qua Non so se rendo Però questa mossa finale È bellissima ragazzi E oggi visto che Tentiamo già vinte due Ce ne facciamo un'altra Perché è troppo easy oggi Con questa musica di sottofondo Che noi balliamo Ok basta Allora vediamo un po' cosa dice Evento successivo Vediamo un po' cosa ci fa fare Sai non sono riuscito a prendere una decisione Lascerò che sia il WWE Universe A decidere il contendente number one Con un triple turn match Buona fortuna Cazzarola ragazzi Adesso Immaginavo Dobbiamo fare un triple treat Insieme a questi due balli giovani Io purtroppo In questa modalità Sono un po' una schiappa Perché nel senso che I miei avversari Li distruggo Li massacro E poi tra di loro Si schierano E vincono Io sempre così è successo Quindi È tosta ragazzi Però non vale Non ho vinto io due di partite Quindi dovrei vincere io Intanto Veniamo a questo No l'ho risciato proprio Grazie che me l'hai passato Tranquillo che la faccio nella mossa Eccolo qua Boom A dormire E te picchio pure a te Stavo a scherzare Stavo a scherzare Non è vero No ma Mi ha indicato quell'altro Ma sei stronzo eh Passardi Questi pezzi di fango Me l'hanno fatta un due la mossa Maia facciamo un due Boom Bam Maia ragazzi E mo maio con te Ah bello Vando vanna Che c'è che rinno Per spaccare il culo a tutti E vai E battene giù a dormire Raga ce la voglio provare Ce la voglio provare Raga Vai Proviamo Eh Ce l'ho provato Troppo presto Però ragazzi Non si sa mai qua No questo fa rifatto La vostra fine Aia Vedele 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 Madonna mia Che cazzottone io ho dato Oh mio di questo Si è presa una combo assurda Raga Ce sto capincazzo Stiamo a fare qualcosa di unico Entro sto ring Oh mio dio Bam A dormire pure lui Mamma mia ragazzi Stiamo facendo un qualcosa di incredibile Di incredibile A dormire anche lui Vediamo un po' Proviamo Proviamo Uno No eh Sì ciao Uno a parte coglioni Mi facciamo una mossa questa qua Ottimo ragazzi Bam Vedete io li faccio sempre bordeaux Li metto praticamente A dormire questi Questo me lo doverò tipo Leva delle palle Raga Ok Mamma mia ragazzi Li sto massacrando Raga Li sto massacrando Solamente che è difficile vincere No il mio Che si è fatto il mio Oh Scemo di guerra Che sto fa la per terra Raga proviamo a far così Proviamo a far così Ah che dolore Proviamo vai Proviamo Uno Due Sì Mamma mia Come va a vince Vai così ragazzi Finalmente abbiamo vinto Un primo triple treat Qua Cazzo L'abbiamo massacrati Porca miseria L'abbiamo massacrati Ragazzi Bellissimo 3 su 3 Oggi Signori Questo mamma mia Ho fatto un malarculo Assurdo Raga Comunque erano Debolissimi Cioè L'ho massacrati Ragazzi Mamma mia A giocherino ragazzi Bello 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 Oggi Un match sorprendente Il WWE Universe È impazzito per te Non posso negarti Il ruolo di contendente Numero 1 Ne parlerò con Triple H Ma dovresti avere Un'altra opportunità Per vincere uno dei titoli Fra qualche mese Non sprecarla Rendendoti ridicolo Ragazzi Oggi Abbiamo Spaccato Il culo Questo era Praticamente Anche ho messo Questa mossa finale Per fare Diciamo Un piccolo Contributo A Eddie Guerrero Che A me comunque Piaceva tantissimo Come Razzler Ragazzi Io che dire Spero che questo appuntamento Vi sia piaciuto Abbiamo fatto Tre incontri fenomenali Abbiamo vinto tutti a tre Quindi Fantastico ragazzi Questa mossa finale Spero che vi sia piaciuta Anche a voi Mi raccomando Vi lascia i tanti Poi in su Commentate Condividete Passate la pagina Facebook e Instagram Scrivetemi qui sotto Nei commenti Quale mossa finale Usare nel prossimo episodio Ragazzi Mi raccomando Assicuratevi Che c'è nel gioco Perché molte non ci sono Di quelle che mi avete detto Ci vediamo Un prossimo appuntamento Il vostro gioco regno Bella ragazzi Il vostro gioco regno